Autoriduzione, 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 fateci passare, fateci passare, fateci passare, fateci passare, fateci passare, fateci passare. Quanto pestare, fateci passare, fateci passare, fateci passare, fateci passare, fateci passare. ... ... Vada in schifo! Vada in schifo! La polizia è tu! Che già sta l'olpso! Che già sta l'olpso! La polizia è tu! E allora! E allora la polizia è tu! E allora! La polizia è tu!